ECO di Alessandro Mangini Trema a quest'eco distante che non rimbomba, Cammina di ronda nel petto che solo per cosse conosci E colpi di tosse sanguigna, solo misteri e furori e tesori E ipnotici cori, di voci accordate su note sparite, rubate. Muore il cuore e riposa, nella rosa rimasta chiusa, Aborto che giace, su terra spaccata, fra la vigna vizzita. Fu una bambina, furba e smaliziata, in niveo abito da prima comunione, Che la scerpò, piccola malvagia, senza un tremito di pena o esitazione. Ma l'eco dilata il suono d'ogni petalo Che il vento stacca e sparge sulle strade Di vaporose campagne fuori porta Dove pie e rogazioni si incolonnano Sotto la scorta di gendarmi con l'aureola. Muore il cuore, che cola un favo di miele torbido L'ape regina, maestosamente ignava, succhia la vita al fuco Di nuovo trema l'eco Foglia gialla increspata Su una piazza intorpidita Un risveglio d'inverno